Allora, ritorniamo qui con noi. Le novità, Rosanna Bettella. Allora, abbiamo anche una slide che invito la regia a mettere in onda perché sono diverse, quindi vorrei vedere quelle della legge di bilancio 2019 rispetto alle preesistenti, anche se magari ci può essere qualche modifica recentissima, però di quest'oggi, vabbè, dopo ci aiuta anche il segretario. Sì, questo è uno specchietto che abbiamo preso da Sole 24 Ore che praticamente fa riferimento soprattutto al welfare, no? Alle misure del welfare, perché queste che a noi poi interessano in maniera particolare rispetto alle persone che rappresentiamo. E vediamo che ci sono alcune partite per cui è previsto il rifinanziamento di cose che già esistevano, altre invece non è previsto il rifinanziamento, altre sono addirittura rinviate. Allora forse adesso il correttivo sarebbe, se non erro, sul bonus bebè e il congedo, sì, sui congedi parentali, quindi prende bonus bebè che è sulla corsia, diciamo, di destra, sì, e il congedo parentale va ricollocato, andrebbe ricollocato, sì, a sinistra. Così ha detto il ministro della famiglia, no? Fontana, esatto, questa mattina. Adesso noi fino a che non vediamo esattamente con la stesura definitiva della legge non è che è comprensibile. Allora, fondo non autosufficienza, c'è nel 2019? Fondo non autosufficienza, anche qua sì, è rifinanziato un po' di più per gli anni dal 2100 milioni di euro, no? Che è qualcosa che già va bene, perché, sì, insomma, rispetto ai tagli precedenti. Anche su questo è un tema che noi da anni stiamo chiedendo, l'abbiamo chiesto al governo precedente, lo richiediamo a questo governo, ancora non bastano queste risorse, però insomma comunque va bene, c'è senz'altro un piccolo sforzo. Lo stesso invece, per esempio, vediamo il fondo per le politiche giovanili, là abbiamo ancora poco investimento, e lo stesso per il fondo per le politiche sociali. È vero, però poi, è aumentato notevolmente da 8,9 a 30, sì, che non è poca cosa, sì, in percentuale, sì, attenzione. Il problema è che rispetto ai giovani noi siamo molto preoccupati, infatti per esempio anche all'interno della nostra piattaforma l'attenzione ai giovani è prioritario e siccome vediamo con forte preoccupazione il futuro soprattutto dei nostri giovani, ma anche quello che sta succedendo, no? Con l'emigrazione, col fatto che moltissimi vanno all'estero per trovare lavoro, ecco, non troviamo in questa legge di bilancio degli investimenti veri per rilanciare l'occupazione, per dare lavoro e lavoro anche qualificato ai ragazzi nostri, insomma alle ragazze e ai ragazzi nostri. E questo è un tratto di questa legge di bilancio che critichiamo fortemente. Poi invece rispetto alle misure che sono state sbandierate in campagna elettorale, tipo la pensione quota 100, no? Andare in pensione, sembrava che l'abolizione della legge Fornero, questo era stato detto in campagna elettorale, e il reddito e pensione di cittadinanza, troviamo nella legge di bilancio dedicate delle risorse molto inferiori a quello che sarebbero necessarie per far fronte alla promessa fatta in campagna elettorale e che demanda a un decreto che verrà fatto dopo, una volta approvata la legge di bilancio. E quindi anche qua tutta una strada in salita rispetto alle aspettative che riguardo a questi due temi molte persone veramente ci hanno creduto. Ecco, questo può essere, perché poi anche avendo interpellato chi ha detto ai lavori, dicono work in progress, perché non si può fare tutto. Se noi facciamo tutto quanto in questa legge di bilancio, l'Europa a questo punto ci uccide, perché i soldi, anche se trovassimo tutti i soldi dagli evasori dell'Italia, non riusciremo a coprire tutto. Sì. Per cui infatti hanno detto ci vogliono 5 anni per attuare, è normale, come tutti i governi hanno bisogno del loro tempo. Se non si fa tutto subito... stabiliamo a chi diamo per primi? Ma infatti tu lo sai in che maniera sarà fatto? Per esempio quota 100 o reddito di cittadinanza. Quota 100 sembra che sia dato con il click day, il cosiddetto click day, no? Chi arriva prima? Chi fa la domanda per primo?
Già noi siamo molto preoccupati per quello che succederà da gennaio, diciamo, in poi, quando sarà fatto questo decreto, rispetto alle nostre sedi, per avere informazioni e per arrivare primi, per poter andare. Cosa vuol dire arrivare primi, segretario? Cioè, si spieghi, perché adesso qua immagino che tra poco trasalgono e ci mandano messaggi a IOSA. Pazzesco che ancora oggi si parli di condono fiscale, un insulto per chi si è sempre comportato correttamente. Combattere l'evasione dovrebbe essere il primo provvedimento assieme al rilancio del lavoro e delle aziende. Franco da Padova. C'è perfettamente ragione, cioè non... Sì, intanto bisogna sapere una cosa, che la manovra adesso in questo momento, che giace, come dire, nelle aule, nelle commissioni parlamentari, ha già incrociato 3.500 emendamenti. No, infatti siamo... Di cui 500, più di 500, sono della maggioranza, cioè sono delle forze di governo. Quindi già questo ti fa capire che l'iter parlamentare sarà molto complicato e come adesso è stata disposta l'ossatura della manovra, che si aggira attorno ai 40 miliardi di euro, che è una cifra, una dimensione che ben difficilmente abbiamo raggiunto in questo Paese, è fatta per 2/3 in deficit, come è noto. Bisogna sapere che quando uscirà di lato non sarà quella di cui stiamo discutendo adesso, avrà subito serie modificazioni. Quindi noi oggi certamente ne parliamo rispetto ai provvedimenti che sono stati scritti, attuali, di cui però dobbiamo sapere, insomma è giusto che i telespettatori lo sappiano, che entro il 31 dicembre, a meno che non si vada in esercizio provvisorio, ma entro il 31 dicembre probabilmente faremo un'altra fotografia della situazione. Ammesso e concesso che i saldi di bilancio rimangano uguali, come il Presidente Conte continua a ripetere, di cui però, ripeto, vedremo cosa succederà con la Commissione europea. Rosanna diceva una cosa importante, i due provvedimenti pilastro, reddito di cittadinanza e quota 100, di cui poi abbiamo capito che non c'è la demolizione della Fornero, ecco, giusto perché insomma adesso si è un po' rientrati, diciamo, ecco, perché un conto sono le formulazioni, un conto poi sono gli atti concreti, ma diciamo che rimangono anche così come sono state ipotizzate. Dovremo verificare quelli che sono i dispositivi legislativi che verranno fatti a parte, perché nella legge di bilancio l'unica cosa che c'è scritta è la cifra. Quindi sappiamo 9 miliardi per quanto riguarda il reddito di cittadinanza, poco più di 6 sulla legge Fornero, sulla riforma delle pensioni, diciamo, sulla quota 100. Certo. Ecco. Allora, intanto bisogna dire una cosa, siccome inizialmente si era parlato anche dei 41 anni di contributi previdenziali indipendentemente dall'età con i quali si sarebbe dovuto andare in pensione, ecco, quella roba lì non c'è, quella roba lì era sparita dopo 2 giorni. C'è invece la quota legata, si dice, poi ripeto, lo vedremo quando sarà scritto eccetera, ma dell'età anagrafica sommata ai contributi, agli anni, i contributi versati. Lo dico perché i 38 anni di contributi versati fanno quota 100 con 62 anni di età. Siccome i 38 sono fermi, allora è quota 100 solo se hai 62, perché se ne hai 63 è 101. Se ne hai 64 è 102, quindi dire quota 100 è quota 100 per una piccola parte. No, cioè il minimo per poter andare deve essere 100. 100, ecco, dopo se ne hai uno in più, ma siccome il refrain che gira è tutti andranno con quota 100, no, chi ha solo quel requisito lì, e siccome uno dei due fattori è bloccato a 38, se vuoi andare in pensione e hai più di 62 anni sarà 101, se ne hai 64 saranno 102, se hai 65 però, saranno 103. Sempre con 38. Ecco, quindi sempre con 38. Non puoi, se ho 63 anni, andare con 37, chiarissimo, ecco. No, cosa che, ma quello che per spiegare bene ai nostri telespettatori questo, che deve essere anche chiaro che c'è una riduzione comunque della pensione, e questo è l'altro aspetto di cui coloro che sono in una posizione che possono permetterselo, insomma, di non commettere errori, un po' quando si gioca l'opzione donna, attenzione donne, fate questa, perché dopo vi beccate una pensioncina un po' esigua. Questa è l'altra questione che va affrontata, perché ad esempio in quell'assemblea di cui parlavamo all'inizio,
Quando spiegavamo l'ipotesi di cui stava ragionando ancora un po' di settimane fa il governo, l'obiezione che veniva fatta, ed era un'obiezione corretta da parte dei nostri pensionati, che magari alcuni da poco erano andati in pensione con i 42 anni di contributi, giusto per capirsi, dicevano: ma scusate, ma chi andrà in pensione con i 38 anni di contributi, se sono 38 o 39, vanno con la stessa mia pensione? Cosa che non era ancora chiarita. Siccome continuavano a dire che non ci sarebbero state penalizzazioni, era del tutto evidente che si era messo in movimento una critica legittima, ma io che ho lavorato 42, devo ricevere la senza pensione adesso di quelli che andranno dopo con i 38, quindi abbiamo cercato di dire anche al governo: guardate che non può essere una cosa del genere, perché sennò Tito Boeri continua a dirvi che saltano i conti, come dire, previdenziali. Altra cosa, sa, quando arrivano da noi i lavoratori che sono prossimi alla pensione e arrivano presso i nostri patronati, la prima domanda che ti fanno è: quando vado in pensione? Gli facciamo l'estratto contributivo, le cocerte, eccetera, dopodiché gli diciamo: guarda, tu andrai in pensione il mese prossimo. La seconda domanda che ti fanno tutti è: con quanto? Con quanto? Ma con quanto? E mediamente, quando abbiamo visto, ad esempio con l'opzione donna, che sappiamo, come dire, c'è una riduzione di oltre il 30% per riuscire ad andare, quando gli diciamo: guarda che vai però con una penalizzazione del 35% e gli facciamo i conti di quanto andrà, lì cominciano a pensarci seriamente, perché a meno che noi non vogliamo creare un altro esercito di poveri, oltre a quelli che abbiamo già, noi dobbiamo creare un sistema sostenibile che dia, come dire, un reddito sostenibile nel tempo alle persone. Noi non gli possiamo solo dire: puoi andare in pensione prima, dopodiché però gli dico: sì, però guarda, vai in pensione con 700-800 euro, perché non si vive. Cioè è un'opzione che viene data in più, però attenzione a chi può permetterselo, perché se deve essere Certo, pensioni di un certo bisogna tipo, fare in modo poi che la rendita sia adeguata al costo della vita. che è via via crescente, per cui Certo. si devono fare valutazioni in proiezione, perché poi l'anziano adesso diventa un grande anziano, per fortuna, per carità, però quando calcolare che ha 90 anni devi permetterti la badante magari. No, bisogna fare due conti. O la struttura residenziale che costa l'ira di Dio. Bravissimo, oppure la residenza in una struttura residenziale, perfetto. Devo interrompere, no, leggo i due messaggi che sono arrivati velocissimi, poi andiamo in pubblicità e abbiamo anche l'altra parte, perché il tempo vola. Renzi è vissuto di spot tagliandosi le gambe da solo, non hanno fatto crescere il paese, l'occupazione, la Fornero, niente. Ora quale alternativa abbiamo? Ancora Renzi? Punto di domanda. Poi c'è un altro messaggio prima, vediamo se ce lo mettono in onda velocemente. Pazzesco che ancora oggi si parli di condono fiscale, un insulto per questo l'abbiamo letto, combattere l'evasione, va bene. Allora io direi di andare subito in pubblicità, poi ritorniamo insieme, avremo tante cose da dire e speriamo che il tempo non ci sia tiranno. A tra poco.